Vai, vai, vai Vai, ha giudicato Bello, il rischio La prendo io, la prendo io, la prendo io Ok, prese Vai Ok No, non c'è un cazzo, ragazzi Ma che cazzo è un Mamma mia, sto gioco E' un cazzo, ovvio Qua c'è qualche arma, ragazzi Mi sposto qua, la benzina Se tu spari Ok, fai Dove andiamo? Andiamo là? Ok, vai Vai, vai, vai Allo shop là Quanto costa? 15.000, sì Sky, è da molto che non ti sento Che fine hai fatto Eh Eh, ho visto che ti sei comprato Il multigiocatore Il divido sempre sono morti Non lo so perché Certo, gara Un attimo Arrivo È buono Non ti permettere Ti distruggo C'è l'altro, eh C'è l'altro, eh Bravissima Grande C'è un C'è un altro? Nando Oggi questa ti fa le scarpe, eh Ragazzi Ti fa le scarpe Arriva No Ma Qua c'è gente Eccolo Eccolo Andiamo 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 Qua Ci andiamo Eccolo Dove Andiamo Andiamo La Ok, vado E' buono E' buono bravissime bravo bravi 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 mamma che team oggi questo mi... c'è gente eccolo eccolo qui dentro c'è altra gente eccolo usciamo prendiamo la cassa ragazzi vi soveri soveri c'è algo sovra stanno qua eh qua qua la taglia andiamo la taglia andiamo la taglia che è sola ragazzi andiamo la taglia ci facciamo questi di dietro questi di dietro questi qua eccoli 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 ragazzi bombardati no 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 non è da solo eh non è da solo eh eccoli qua dietro crackato vai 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 crackato qua hai sbagliato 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 E' tornato C'è altra gente qua Eccoli Eccoli Craccati Craccatissimi Cazzo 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 Raga mi restate Mi restate Raga Sparate Sparate Raga No Cazzo Figli di puttana Raga Lá stanno con il cecchino Cecchino Lá Dietro del muro Eccolo Eccolo Copritemi Raga Devo andare La roba mia Pinga Nando Riuscite a coprirmi il lancio? Chi c'ha una smoke A buttarmi Sulle mie cose Bravo Nando Sì Di qua Prendi altezza Prendi altezza Nando Che cazzo ecco dietro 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 si si è fatto visto visto ha craccato vai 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 brava bravissima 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 brava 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 minchia andiamo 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 da loro andiamo da loro eccolo è sopra l'anità oh ma dov'è dov'è non lo so su è ecco l'ecco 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 qui dentro qui dentro ognuno ha un angolino oh ma nando ma sei proprio un coglione sei proprio un coglione ma che coglione ma che coglione guarda guarda si ma che cazzo ha finito stavi aspettando che si alzasse per rubare la kill ma che cazzo si vabbè non ti preoccupare poi ci vediamo alla live non ti preoccupare poi vediamo la replica faccio il giro grande non li vedo è dietro il camio dentro il camio grande torniamo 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 indietro torniamo indietro torniamo indietro siamo si si andiamo qua andiamo qua qui è qui andiamo qui eh Nando uno da te Nando ma che cazzo fai là Nando ma porco Dio cioè non lo so sì lo so c'è un altro c'è un altro c'è un altro sulla sinistra nostra qua qua raga dentro ecco Dando pocciano di soldi c'era un altro c'era un altro me lo pingava buh non lo so me lo pingava tenete il muni tenete il muni ecco ecco otto è urgente sto shop eh ma lo so ma ora è il più rischioso arrivo arrivo da te ok vai davanti a noi ci sono peccato che coglione non mi sono comprato niente ma che coglione Nando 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 entra dentro entra dentro Nando entra dentro entra dentro sei sposto ma che cazzo fai là oh ragazzi scoppiate sto cazzo di ragazzo manco io eccolo chi mi gobra butta Wav butta Wav che vado a comprare un altro butto io eccoli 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 dentro l'angra dentro l'angra dentro l'angra dentro l'angra eccoli qua stanno ragazzi oh sta a dormire qua stanno ragazzi aspetta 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 valli scannare valli scannare atto aspetta valli scannare valli scannare valli scannare venite aspetta aspetta sky aspetta sky oh dentro dentro sanno Nando dentro una terra una terra qua ti metto mano qua oh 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 sono finito le monizioni di occhio questo dove stai? ma che c***o? ma fai un c***o dio caro no perché?